Un saluto cari amici, io sono Angelo e questo è PCgaming.tech. Torniamo a parlare di periferiche per il nostro computer da gaming. Oggi parliamo di tastiera meccanica, nello specifico parliamo di una HyperX Alloy Origins. Prima di entrare nel vivo però della video recensione vi ricordo di iscrivervi al nostro canale, pigiare sulla campanellina per ricevere tutte le notifiche in merito ai nuovi contenuti. Se vi dovesse piacere questo video o se vi è tornato utile, lasciate un like al video. Seguiteci anche sul sito pcgaming.tech dove troverete recensioni, news, consigli per gli acquisti, guide di installazione e molto altro. Seguiteci anche sui social. Ora breve sigla e poi entriamo nel vivo della video recensione. Dunque oggi parliamo di tastiera meccanica da gaming HyperX Alloy Origins. Come potete vedere è una tastiera da gaming full size. Questo cosa vuol dire? Vuol dire che è dotata anche di tastierino numerico, ma è facilmente visibile. È un prodotto estremamente compatto e molto slim, dal design assolutamente minimal. È una tastiera che ha infatti una lunghezza di 442,5 mm per 132,5 mm e abbiamo la possibilità di avere tre tipi di inclinazioni diverse grazie ai piedini che sono doppi. Abbiamo 3 gradi di inclinazione se i piedini sono chiusi, abbiamo 7 gradi di inclinazione con il piedino piccolo, fino a ben 11 gradi di inclinazione per il piedino completamente aperto. Qual è la caratteristica che salta subito all'occhio di questa tastiera? È il fatto che, come dice proprio il nome Alloy, è una tastiera completamente in metallo. Stiamo parlando di una struttura interna ed esterna completamente in alluminio. Il peso è considerevole, parliamo di 1075 grammi, quindi praticamente 1 chilo di tastiera che risulta veramente costruita in maniera egregia, non c'è nessun tipo di torsione, è un blocco di metallo unico, veramente ben costruita, sicuramente una delle migliori tastiere sulla quale io abbia mai messo mano. Quali sono le funzioni principali di questa tastiera? Come appunto potete vedere non ha particolari tasti o aggiuntivi eccetera eccetera. Abbiamo i tasti multimediali che partono dall'F6 e arrivano all'F11. Abbiamo inoltre il tasto F12 che si può abilitare, cioè permette di abilitare la funzionalità modalità gaming. Questo cosa vuol dire? Che una volta abilitato la tastiera va a far fuori, a disabilitare il tasto di Windows e altri tasti che potrebbero involontariamente, se pigiati, farci quittare dalla nostra sessione di gioco. Magari stiamo giocando, pigiamo per sbaglio il tasto di Windows e ci torna a Windows a prenderci la barra. A noi questo darebbe parecchio fastidio e così tramite questa funzione possiamo andare a disabilitare questi tasti che durante i giochi possono creare questi inconvenienti. Abbiamo inoltre, si può vedere qua in alto, 3 tasti in merito alla memoria interna, perché questa tastiera, che come andremo a vedere tra poco è completamente personalizzabile, ha 3 slot di memoria interna, scusate, per poter salvare le varie configurazioni dei tasti o i giochi di luce personalizzati, per poterli richiamare ovviamente al volo, e questa è una funzione estremamente comoda per questa tastiera che ha anche l'anti-ghosting, l'NK rollover, ovvero possiamo pigiare tutti i tasti contemporaneamente senza che vada in blocco, si creino dei caratteri fantasma durante la digitazione. La tastiera invece riconosce perfettamente tutti i nostri tasti che abbiamo pigiato, riportando i caratteri in maniera corretta. Altra specialità di questa tastiera è proprio nella personalizzazione
della tastiera stessa. Andiamo prima però a vedere un secondo che cosa c'è all'interno della confezione. Come potete vedere già è una tastiera che per aumentare la trasportabilità non ha il cavo USB collegato, abbiamo una porta USB sul retro che ci permette di andare appunto a staccare e collegare il cavo USB che è fornito ovviamente all'interno della confezione che ha le stesse classiche colorazioni di tutti i prodotti di HyperX. Abbiamo sulla parte frontale un'immagine della tastiera con illuminazione RGB e la tipologia dello switch, della quale parleremo a brevissimo, in questo caso switch red. Sul retro invece troviamo delle informazioni aggiuntive, come appunto il fatto di avere il cavo USB staccabile, la scocca in alluminio, la possibilità dei 3 tipi di inclinazione diverse e appunto la possibilità di acquistare questa tastiera con 3 tipologie di switch diversi. Parliamo un secondo di questi switch. In questo caso noi abbiamo recensito la Alloy Origins con switch red, che è uno switch lineare e quindi alla pressione non abbiamo un feeling o un back o un feedback sotto le dita, non sappiamo il momento esatto in cui viene premuto il tasto, la corsa è uguale dall'inizio alla fine, una corsa che è di 3,8 mm, il punto di attivazione è a 1,8 mm, è una tastiera estremamente veloce, uno switch estremamente veloce ed è l'ideale per chi gioca e vuole una reattività immediata da parte della tastiera. Questa tastiera però viene venduta anche con switch blu o switch acqua. Sono switch in tutti e 3 i casi proprietari, quindi sviluppati da HyperX stessa, con 80 milioni di attivazioni, quindi di pressioni, 80 milioni massimo, poi ovviamente è una cifra che può variare da un singolo modello a un altro. E qual è la differenza? La versione blu è uno switch a click, quindi la struttura dello switch non è un monoblocco come in questo caso, nel caso dell'acqua, ma abbiamo praticamente un bottoncino che va a premere sulla seconda parte dello switch e crea il click. Questo permette all'utente che lo sta usando di avere un feedback, perché sente proprio il click sotto il dito, un feedback in fase di pressione dei tasti, cosa utile per chi scrive, soprattutto anche perché hanno una resistenza leggermente più elevata rispetto a questa versione e alla versione acqua che invece è praticamente un ibrido tra il blu e il red, perché ha una struttura monoblocco come il red, quindi non abbiamo il click, però la sagoma dello switch non è lineare come in questo red, ma ha una piccola dosso, una piccola smussatura che permette all'utente che sta scrivendo di sentire sotto le dita una variazione durante la corsa, ed è praticamente un feedback per l'utente che si rende conto effettivamente quando viene premuto il tasto, ed è molto comodo perché la reazione alla pressione è praticamente simile a questa qui che è red, perché hanno lo stesso punto di attacco, di invio del segnale, però abbiamo un feedback ed è comodo per quei giocatori che vogliono sì la velocità ma cercano soprattutto la precisione in fase di utilizzo. Qual è il rumore che fa questa tastiera durante la pressione? Ho già pubblicato un video qua sul nostro canale, ma vi faccio sentire brevemente qual è il rumore che fanno questi switch red. Lo sentiamo subito. E come avete sentito non è un clac clac fortissimo, che è più prerogativa magari dello switch blu, che è un po' più acuto come suono, è un suono un po' più chiuso, un po' più ovattato, però è un suono che a me personalmente piace tantissimo.
alla scrittura è veramente comoda, a me piace veramente un sacco questa tastiera, che però, e andiamo un attimo a vedere subito quali sono i punti negativi di questa tastiera, ha solo il layout inglese, viene venduta solo ed esclusivamente con layout americano, ed è un po' un punto a sfavore. A me non interessa personalmente, perché non guardo molto i tasti quando scrivo, però ci sono tanti utenti giustamente che sono abituati ad avere il layout italiano, vogliono il layout italiano giustamente, e in questo caso abbiamo soltanto il layout americano, ed è un po' un punto a sfavore. Un secondo aspetto negativo per quanto mi riguarda di questa HyperX Alloy Origin è la presenza del tasto invio o enter in formato slim e non in formato grande, come sono abituato ad avere sulle altre tastiere. Questo lo trovo leggermente scomodo in fase di digitazione, soprattutto più che in game, perché capita a volte che sono magari a fine frase, mi rendo conto di aver fatto un errore alla fine, premo il backspace per cancellare e poi faccio scivolare il dito subito sull'enter per andare a capo. In questo caso mi partirebbe la U accentata. Sono solito avere il tasto invio grande, può essere utile averlo anche in alcuni videogiochi, e quindi è ovviamente più grande, è più comodo avere un tasto grande. È una piccola cosa, è una questione di abitudine, però mi ha fatto un pochino storcere il naso, nulla di incredibile, è soltanto abitudine. Andiamo invece a vedere quello che è uno dei grandissimi punti a favore di questa tastiera che è completamente personalizzabile dalla A alla Z. Cosa vuol dire? Che tramite il software HyperX Ingenuity, che è possibile scaricare ovviamente dal sito del produttore, possiamo andare a personalizzare qualsiasi funzione di ogni singolo tasto, quindi assegnargli ovviamente un carattere, assegnargli delle macro, assegnargli degli shortcut all'interno di Windows, oppure assegnargli il lancio di alcuni software piuttosto che funzionalità multimediali. Ma la cosa interessante è la personalizzazione della retroilluminazione RGB che ha questa tastiera, che permette tramite appunto il software di personalizzare singolarmente ogni tasto della tastiera, e questo si può fare anche multilayer. Quindi se ad esempio volessimo illuminare soltanto i tasti dei numeri di verde e tutto il resto della tastiera blu, lo potremmo fare, potremmo illuminare solo il classico WASD mentre giochiamo in rosso e avere tutto il resto della tastiera verde, con i nostri tasti che utilizziamo di più magari in game, con le varie skill eccetera, colorate di, che ne so, viola. È possibile creare multilayer, è proprio per questo che possiamo fare tutti questi giochi di luce. Ci sono effetto onda, effetto arcobaleno, ci sono un sacco di effetti, e tramite la layerizzazione, per così dire, i vari livelli, possiamo andare a personalizzare ogni area con un livello diverso, ed è una cosa molto simile a quella che propone anche Razer con il suo Synapse 3, con le tastiere appunto che supportano questa funzione. Ho trovato una similitudine molto forte tra questi due software. Andrò poi a fare un video e lo metterò qua nel link in descrizione, e appena sarà disponibile lo metterò anche in fondo a questo video, dove spiegherò come fare un piccolo tutorial per spiegare come fare a effettuare queste personalizzazioni multistrato. Dunque 110 euro circa per questa HyperX Alloy Origins. Io gli ho dato un 8,5, gli ho dato comunque Gold, perché secondo me è una tastiera eccezionale, fatta veramente benissimo, costruzione eccellente di questa tastiera. Mi piace un sacco il profilo, i tasti che spuntano, mi piace il feedback degli switch, la personalizzazione, mi piace veramente tutto di questa tastiera. 8,5 perché non c'è in italiano, e se per me può magari non essere un problema enorme, riconosco che è una grossa limitazione per il nostro mercato, e
e secondo me non può prendersi un voto più alto proprio per questo motivo. Dunque, per quanto riguarda la video recensione di questa HyperX Alloy Origin è tutto. Io vi ricordo di iscrivervi al nostro canale di YouTube, pigiare sulla campanellina, lasciate un bel like al video se vi è piaciuto, seguiteci sul sito pcgaming.tech e sui social. Per ora è tutto da Angelo e dalla redazione, un saluto, a presto.